Eccoci, in questo piccolo spazio di tempo in cui spero ci incontreremo e passeremo insieme. In questi giorni in cui siamo nelle nostre case e forse possiamo ritrovarci nelle nostre stanze, nella nostra stanza più intima, quella dei segreti. I segreti sono connessi con la memoria di solito, con i ricordi. E nella mia stanza ho ritrovato questo libro, Le poesie di Pablo Neruda, che mi hanno accompagnato per tanto tempo e che spero continueranno ad accompagnarmi, e che proprio oggi vorrei condividere con voi una poesia particolare che amo. Questa poesia parla del camminare lungo la spiaggia in un mare d'inverno. E raccogliere tutti quegli oggetti che ad una prima occhiata potrebbero sembrare insignificanti. E invece, proprio per il camminare del poeta, sono fondamentali per creare nuove parole, per farle diventare volanti, questi suoni. In questi giorni che posso vedere il mare solo dalla mia finestra, e ricordare quelle lunghe passeggiate lungo la spiaggia e sognare di poterle rifare presto. In questi giorni sento così importanti le parole del poeta, perché le poesie ti abbracciano, ti sostengono e ti fanno sognare in un mondo dove solo tu puoi volare. Buon ascolto. Nome Hagan Caso. Entre las cosas que echa el mar, busquemos las más calcinadas, patas violetas de cangrejos, cabecitas de pez difunto, sílabas suaves de madera, pequeños países de nácar. Busquemos lo che il mar deciso, con insistenza e sin lograrlo, lo che rompió e abbandonò e lo dejó para nosotros. Hay pétalos ensortiados, algodones de la tormenta, inútiles hojas del agua y dulces huevos de pájaro en una actitud de vuelo. Io conosco todas las algas, los ojos blancos de la arena, las pequeñas mercaderías de las mareas en otoño, y ando como grueso pelicano levantando nidos mojados, esponjas que adoran el viento, labios de sombra submarina, pero nada más desgarrador que el sintoma de los naufragios. El suave madero perdido que fue mordido por las olas y desdeñado por la muerte. Hay que buscar cosas oscuras en alguna parte en la tierra, a la orilla azul del silencio, o donde pasó como un treno la tempestad arrolladora. Ahí quedan signos delgados. Moneda del tiempo y del agua, detritus, ceniza celeste y la embriaguez intransferible de tomar parte a los trabajos de la soledad y la arena. Non badate a me, fra le cose che il mare getta, si cerchino le più disseccate. Zampe violette di gamberi, testine di pesci morti, soavi sillabe di legno, piccoli paesi di perla. Si cerchi ciò che il mare ha sfatto con inutile insistenza, ciò che ha rotto e squassato e abbandonato per noi. Sono petali inanellati, cotoni della tempesta,
sterili gemme dell'acqua e ossa gracili d'uccello che sembra ancora volare. Io conosco tutte le alghe, gli occhi bianchi dell'arena, le piccole mercanzie delle maree dell'autunno, e come un gran pellicano edifico umidi nidi, spugne che adorano il vento e labbra d'ombra abissale. Ma nulla è più lacerante dell'indizio di un naufragio. Il dolce legno scomparso, che fu morso dalle onde e sdegnato dalla morte. Bisogna cercare cose oscure, in qualche parte della terra, in riva, al silenzio azzurro, o dove è passato il treno di una furiosa tempesta. Lì restano segni sottili. Monete di tempo e di acqua, detriti, celeste cenere e l'ebbrezza intrasferibile di prender parte ai travagli della spiaggia spopolata. Buon viaggio e a presto.